Sergio Nei ricordi lontani ho calpestato terre aride e insopportabili ostacoli, ingabbiato in un ventre malinconico, con la rabbia al posto dell'anima. In quel tempo odiavo il sole che ostacolava i miei sogni, dove i sorrisi non erano tristi ma colorati, appagati. Supplicavo il tempo di trascorrere in fretta. Dio non mi poteva fermare lì, nel regno della crudeltà, della tristezza, dove la vita vale una pietra, l'adolescenza è vietata. In quei sogni la felicità mi possedeva, la custodivo segretamente, in uno scrigno di speranza, fra una realtà faticosa e un futuro immaginavo luminoso. Ero sospeso, sospeso fra un addio e un arcobaleno che indicava il mio destino, un destino che poi ha infranto quei sogni e mi ha abbandonato fra le ali di questo tempo. In un'inquietudine ombra che mi ha oscurato l'anima e ha osteggiato per sempre il mio cammino. Un uomo come tanti che ha pagato con la vita i sogni della libertà. Grazie a tutti! Grazie a tutti